mega radicchio mega radicchio questo è il radicchio più grosso che c'è questo è un record radicchio gigante spettacolo ragazzi guardate che roba enorme il mio radicchio che spettacolo spettacolo guardate qua che radicchio guardate qua la fine del mondo enorme gigante radicchio mega radicchio italiano terra d'abruzzo spettacolo quanto è grande guardate quanto è grande il mio radicchio guardate che roba ma dove lo trovate un radicchio così mega radicchio d'abruzzo mega radicchio d'abruzzo spettacolo spetta